Brodetto e quasi antelucano il babbo andava, con moto clandestino, circospetto. Era ancora vivo, palpitanti fianchi, delle pannocchie tremule le chele, e dal San Pietro alla coda di Rospo era il viaggio più lungo che si dia, in un sol colpo, paradiso e inferno. La mamma nel frattempo, una minuscola, per carità minuscola, cipolla, calava in mezzo all'olio e ai pomodori, per conquistare il suo sugo, dorato. Ci guardava, atterrita e divertita, punti, rossi e mostruosi, i nostri ceffi, diabolici, no, demoniaci, diabolici, perversi.